Oggi parliamo di come comportarsi all'interno di un bear market, quali sono le strategie migliori, quali sono i modi migliori per investire all'interno di questo periodo che ahimè è molto sanguinoso. Ma come dice il detto, durante i periodi di crisi c'è chi piange e chi vende fazzoletti, quindi ci sono sempre delle buone opportunità comunque da sfruttare. Per chi non mi conoscesse, mi chiamo Samuele e mi occupo principalmente di criptovalute, investimenti e molto altro. Per chi non mi conoscesse, mi chiamo Samuele e mi occupo principalmente di criptovalute e investimenti. Se sei interessato a questi tipi di contenuti, valuta di iscriverti al canale per non perderti altri video come questo e mettimi in piace al video in modo tale da aiutarmi a crescere qua su YouTube. Ti ricordo che ho un gruppo Telegram in cui parliamo dell'andamento del mercato, nuovi progetti di criptovalute e mi puoi chiedere quello che ti pare, te lo lascio qua sotto in descrizione. Ti ricordo inoltre che tutto ciò che dico all'interno di questi video è a puro scopo divulgativo. Vorrei precisare che la scrittura di questo video in realtà l'ho fatta prima del crollo per quanto riguarda USD, Luna e in generale tutto il crollo dei mercati. L'ho fatto più o meno una settimana fa e ovviamente dopo gli eventi che sono successi queste cose diventano ancora più valide perché abbiamo avuto diverse conferme dal mio punto di vista che siamo entrati in una certa fase di mercato. Per quei pochi che non lo sapessero, un bear market non è altro che una fase ribassista di un mercato. Con bear market in generale si intende qualsiasi mercato, in questo caso noi parliamo di azioni e appunto criptovalute, che in generale attualmente sono molto correlate. Le situazioni di bear market possono portarsi per 4 anni, come è successo nell'ultimo bear market delle criptovalute, oppure possono portarsi per anche meno. Quello che ci chiediamo oggi non è appunto la durata di questo periodo, ma piuttosto come comportarsi in un periodo in cui sappiamo che normalmente le cose vanno verso il basso. Normalmente le persone che hanno un'ottica a lungo termine, che non gli interessa fare trading nel breve, medio termine, non gli interessa proprio nulla, vogliono solo comprare e tenere per il lungo termine, normalmente i veri hodler non dovrebbero fare nulla, ma andremo a vedere che in realtà questa strategia è abbastanza ovviamente buona, ma dall'altra parte toglie molte opportunità perché ci sono tante cose che si possono fare per proteggere il nostro capitale, guadagnare da queste situazioni di mercato e non trovo motivo per persone che magari hanno un po' di tempo e si preoccupano delle proprie finanze di poter gestire la situazione e di poterne trarre anche un vantaggio durante le fasi di bear market, che ovviamente dopo sarà meglio perché avremo più soldi per sfruttare le fasi di bull market. Ed è poi questo lo scopo. Andiamo a parlare del primo metodo per appunto prendere profitto dalla situazione attuale, dal bear market, ma come andremo a vedere di qualsiasi situazione di mercato, ed è appunto fare trading. Il trading ha lo scopo di sfruttare una situazione da breve e medio termine, ovviamente dipende dalla strategia, si può andare da uno swing trade fino a uno scalping, a una situazione in cui si opera di minuto in minuto, ma di fatto quando si parla di trading si tratta di sfruttare il breve e medio termine per fare profitto dalla situazione di mercato. Ovviamente un'operatività diversa da un'operatività a lungo termine, perché l'obiettivo non è accumulare ma è prendere profitto. Ovviamente qua si apre un mondo di cui discutere per quanto riguarda magari la tolleranza al rischio, lo strumento da utilizzare, tutta la questione per quanto riguarda l'implementazione della strategia. Ci sono veramente tante cose di cui discutere e se sei interessato ad avere un video specifico magari su questo argomento, fammelo sapere qua sotto nei commenti. In ogni caso ci sono anche alternative un po' più facili da utilizzare, come per esempio il bot trading per quanto riguarda le criptovalute, anche per quanto riguarda l'azionario. Quei meccanismi che hanno già delle strategie programmate e che bisogna solo pagare, in questo caso ci sono degli abbonamenti e loro faranno trading per noi. Ovviamente anche qua c'è tutta una questione di selezione del miglior algoritmo e ricordiamoci sempre, in generale questa è una regola che si applica a tutte le strategie di trading, le strategie di trading funzionano bene in un certo periodo, non si può avere, o almeno è difficile, bisogna prendere dei compromessi a prendere delle strategie che vanno bene in qualsiasi periodo. Normalmente le 3 fasi di mercato sono ribassista, laterale e rialzista. Normalmente un tipo di strategia si basa su una di queste due, o almeno potrebbe essere anche tendenziale, cioè o rialzista o ribassista ma non laterale. Ci sono veramente tantissime cose che si possono fare, anche molto complesse, come per esempio sulle opzioni, magari speculare appunto sulla volatilità o la non volatilità, ma se sei interessato appunto fammelo sapere nei commenti. La seconda modalità per coprirsi, per guadagnare la situazione di mercato, è appunto utilizzare delle coperture. Le coperture si possono fare ovviamente con diversi strumenti, per esempio a me piace usare molto nelle criptovalute i leverage token, ma possono essere usati anche dei future o possono essere anche utilizzati appunto delle opzioni. L'idea qua è di avere già un sottostante, diciamo una posizione spot di qualcosa, per esempio un Bitcoin a lungo termine, e di prendere una piccola parte e di metterla in short, cioè prendere
un 25% della posizione, dopo dipende dalla vostra strategia di copertura, anche qua si apre poi un mondo, ma ipoteticamente vendere un 20%, un 10% della posizione, comprarci dall'altra parte un strumento che ci permette di andare short sullo stesso asset, in modo tale che se appunto lo sottostante sale di prezzo, la nostra parte holding sale di prezzo, però lo short appunto ne risente. D'altra parte, se invece il prezzo del sottostante cala, la nostra parte di holding diminuisce, ma il nostro short aumenta molto rapidamente perché sarà anche in leva probabilmente. A tutti gli effetti è un'attenuazione della volatilità dell'investimento. È ottimo quando ci aspettiamo che nel breve termine, nel medio termine, ci possa essere una fase ribassista sui mercati. Avere questo tipo di strategia ci permette in generale di appunto mitigare il rischio del nostro investimento e, perché no, magari accumulare dei soldi attraverso gli short da poter poi reimmettere nello stesso holding a lungo termine. Va da sé, si può fare una copertura anche senza vendere una parte dell'holding, magari fare un trade speculativo a ribasso su quell'asset che già deteniamo. Ripeto, ci sono veramente tante possibilità. Un'altra modalità per coprire in questo caso tutto il portafoglio è di, invece di avere tutto in posizioni, è di avere una grande fetta del portafoglio in liquidità. Questa cosa ovviamente mitiga tanto la volatilità degli asset speculativi e rende normalmente il portafoglio molto meno volatile. Non è sempre necessario, anche qua dipende molto dai nostri piani, orizzonte temporale, quanto siamo disposti a vedere di volatilità, eccetera eccetera eccetera. La terza modalità, che è appunto quella più specifica nelle criptovalute, è di prendere profitto dalle piattaforme che ci danno rendite passive. Abbiamo degli asset a lungo termine, perché non metterli in piattaforme appunto come CeFi, come direi anche DeFi, ma starei molto attento dopo le cose che sono successe, per riuscire a prendere degli interessi e aggiungere alla nostra posizione. È chiaro che dopo quello che è successo con UST bisogna selezionare delle piattaforme non solo DeFi ma anche CeFi di cui ci fidiamo e che ci sono liquidità e che non possono saltare, perché ricordiamo che quando depositiamo i nostri bitcoin su un Celsius, BlockFi eccetera eccetera, di fatto stiamo rischiando che la piattaforma in qualche modo possa andare in default. In teoria, anche se va in default, dovrebbe restituirci i nostri fondi, ma di fatto non ne possiamo essere sicuri. Quindi sempre selezionare le migliori piattaforme su cui investire in questo caso, e ovviamente non c'è bisogno di mettere tutto la nostra posizione. Se abbiamo non so, un Ethereum, non è che mettiamo tutto l'Ethereum su Celsius, magari possiamo diversificare tra le piattaforme, possiamo anche decidere di mettere una piccola parte solo su una piattaforma e il resto magari sul Ledger, in modo da essere ancora più sicuri. Ricordate la regola not your key, not your money. In ogni caso le rendite possono essere fatte appunto sia sulle stablecoins sia sulle criptovalute, e ci sono molte altre piattaforme. Ti lascio qua sotto, se ti interessano, alcuni link per quanto riguarda le piattaforme che io consiglio. Detto ciò, fammi sapere nei commenti cosa tu ne pensi di questa situazione, tu cosa consigli di fare, come ti stai muovendo soprattutto. Fammelo sapere qua sotto nei commenti, oppure scrivimi sul gruppo Telegram per farmelo sapere. Detto ciò, per questo video è tutto e noi ci vediamo al prossimo.